L'ambiente è pulito, l'ambiente è pulito. Cos'è l'ambiente? E' tutto e sembra ambiente. E' dove cammini, la terra, dove c'è l'effetto sella. E' pieno di sporcizia a causa dell'immondizia. E' l'aria che respira bollante, pieno di gas inquinante. E' l'acqua dove c'è la vita è nata, che oggi è tutta avvelenata. Sono le verdi, montagne e malate, perché tutte le sono estate. E' il nostro mare adorato ormai tutto inquinato. Per pulire l'ambiente, credimi, non ci vorrebbe niente. Panelli solari per l'elettricità, dovrebbero essere la normalità. Pagliolite spinte dal vento e sull'energia pulita mettere l'accento. Per i rifiuti, la raccolta differenziata, così le dimondizia non si attuovano. Insieme tutti uniti vinceremo la nostra amata terra, salveremo. Bravissima! Grazie!